Il laboratorio della Restauro a Firenze di Antonio Paolucci. Solo apparentemente diverso è il caso di Agostino Veracini, 1689-1762, pittore fiorentino allievo di Sebastiano Ricci a Venezia, il quale sviluppò un singolare talento per il restauro della pittura medievale, al punto che il suo nome viene citato di frequente nella storia settecentesca del recupero del gusto primitivo. Di lui si ricordano soprattutto gli anacronismi e le inserzioni di fantasia, come il campanile di Giotto nelle affresche di Andrea da Firenze, al cappellone degli Spagnoli di Santa Maria Novella, o i dettagli descrittivi aggiunti alle pitture di San Giovanni da Milano nella Cappella Rinuccini, in Santa Croce. Ma il suo talento maggiore stava nell'intelligenza sottile della pittura trecentesca, che lo portava ad integrazioni perfettamente plausibili, anche quando incongrue e a doppiaggi stilistici, così sapientemente mimetici da sfiorare la falsificazione e da mettere in imbarazzo anche la critica moderna. Sembra ancora oggi difficile infatti stabilire con assoluta certezza se il Cristo dipinto su tavola rotonda, arrangiata, collocato al centro della volta della Cappella Rinuccini, sia opera autografa di Giovanni da Milano oppure rifacimento in stile del Veracini. A ben guardare, l'attività di restauro del Veracini era a suo modo una forma di studioso rispetto del testo antico, che si cercava di conservare e di valorizzare anche per il tramite di accorte e per quell'epoca intelligenti integrazioni in stile. In sostanza possiamo dire che la disponibilità ad un tipo di restauro critico è responsabile, attento alla specificità estetica dell'opera d'arte, oltre che rispettoso della complessità e delicatezza delle tecniche e dei materiali, aveva a Firenze radici robuste e antiche, al punto che quelle idee apparivano naturali e perfettamente acquisite nella cultura ufficiale dei massimi responsabili della tutela cittadina all'inizio dell'Ottocento. Ai tempi del Montalvo non esisteva ancora un laboratorio di restauro nel significato moderno del termine. C'erano comunque degli operatori professionali regolarmente stipendiati per il servizio di galleria. Lo staff di questo primo apparato pubblico, antenato dei moderni laboratori statali, era assai esiguo. Comprendeva un primo e secondo restauratore, destinati rispettivamente ai dipinti degli Uffizi di Palazzo Pitti, un aiuto restauratore con mansioni subalterne e anche un apprendista restauratore, quest'ultimo però fuori ruolo. Probabilmente strutturato sul modello che la Edwards aveva inaugurato nel laboratorio veneziano dei Santissimi Giovanni e Paolo negli ultimi anni della Repubblica di San Marco. Anche lì esisteva la distinzione
fra restauratore e assistente. L'organigramma fiorentino del XIX secolo, per quanto numericamente esiguo, anticipa la gerarchia restauratore capo e restauratore ed operatore tecnico, che tuttora sopravvive nei ruoli ministeriali. Da notare infine nello staff degli artigiani al servizio dei quadri di galleria il restauratore apprendista, precursore solitario dei numerosi giovani che affollano la moderna scuola statale di restauro, imparando il mestiere. Oggi come allora nel lavoro concreto di laboratorio, guidati dall'esempio e dal consiglio degli operatori professionisti. A giudicare dei documenti dovremmo riconoscere a Vittorio Sampieri, artigiano toscano che aveva lavorato a lungo a Roma e che il direttore Tommaso Puccini chiamò agli Uffizi negli ultimi anni del Settecento, il merito di aver inaugurato a Firenze la moderna arte del restauro. Almeno per il settore dei dipinti di museo, invero egli fu che introdusse fra noi i suoi sani metodi di restaurare le pitture, come assicura il direttore degli Uffizi. Di poco inferiore fu il prestigio goduto in quegli anni da Francesco Acciai, restauratore di galleria, per quasi un quarantennio, dal 1829 al 65, specialista fra l'altro anche di rintelaiatura. Nel complesso il panorama del restauro fiorentino della prima metà del XIX secolo appare caratterizzato da una buona pratica operativa che è rifuggibile da interventi troppo radicali, puntando piuttosto sulla pulitura leggera e sulla manutenzione costante, e in ogni caso sull'impiego giudizioso e raffinato di metodiche tradizionali. Caratteristica saliente della cultura fiorentina del restauro del XIX secolo. Sarà opportuno sottolineare il motivo dei riflessi importanti che avrà in futuro. Sembra essere infatti un sostanziale tradizionalismo di metodi e di tecniche. La città che nel Settecento, con Longford, con Tommaso Pace, con Agostino Vercini, aveva sviluppato una conoscenza stilistica e tecnica così scaltrita della pittura antica da cimentarsi in interventi di doppiaggio stilistico al limite della falsificazione, è la stessa che accoglie con molto scetticismo all'inizio dell'Ottocento le novità tecniche del trasporto e dello stacco. I restauratori francesi Barthélemy Marcon e Marie Barrett, che fra il 1806 e 1807 tentarono di divulgare a Firenze le nuove metodologie, incontrarono una posizione decisa dei professori dell'Accademia. Probabilmente non è un caso che la violenta requisitoria di Leopoldo Ciconiara contro lo stacco degli affreschi compaia proprio a Firenze sulle pagine dell'antologia 1825. A muovere la polemica del Ciconiara non sono solo preoccupazioni d'ordine politico, il depauperamento del patrimonio artistico, la pericolosa mobilità acquisita dalle pitture murali staccate, ma anche osservazioni di carattere tecnico ancora oggi valide sui rischi di indebolimento e di snaturamento materico che la rimozione del muro comporta.
La tecnica dello stacco o dello strappo degli affreschi, intendendo nel primo caso la rimozione del colore con tutto l'intonaco e del solo colore nel secondo. Non ha di origine fiorentina, anche se a Firenze con la rimozione a strappo, eseguita nel 1787 da Sante Pacini, di una Madonna col bambino attribuita a Cennino Cennini. Si conserva un esempio piuttosto antico e purtroppo pessimamente riuscito di quel procedimento. I modi dello stacco e dello strappo codificati, come è noto dal Secco Suardo nel 1866, sono piuttosto di origine nord italiana e cominciano a perfezionarsi nel XVIII secolo con Antonio Contri di Ferrara, con Giacomo Succi di Imola, quest'ultimo capostipite di una dinastia di abili operatori attivi a Roma all'inizio dell'Ottocento, epoca nella quale risultano anche operosi i veneti Giuseppe Zeni e Filippo Balbi. A Firenze si è piuttosto specializzati nella rimozione e nel ricollocamento di affreschi con tutto il loro supporto, realizzando in qualche occasione prodigi di ingegneria che suscitarono la comprensibile ammirazione dei contemporanei.